Musica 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 Maranciate, cazzosi, finotto, gelato? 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 Gelato Grazie Grazie Signorina, il resto? Oh, grazie Per Dio, un gelato di cioccolato e crema Oh, brava, signorina Qui ci sono dei fiori per lei I carofani sono venuti da Bordichiera Fleschi, guarda Che bellezza Grazie Mille lire 9,000 lire No money No 800 lire, va bene I'm sorry, I have really no money È troppo pure qui 700 di più No, eh? Posso farlo? I'm sorry Buona fortuna Grazie Grazie Buona fortuna Buona fortuna Buona fortuna Buona fortuna Buona fortuna Buona fortuna Grazie.